Enesimo passo falso della Turis contro il Foggia e Corallini cadono tra le muramiche per 3 a 1. La Turis parte bene, l'attacco Corallino formato da Persano e Boicic però pecca di cinismo sottoporta, non riuscendo a concretizzare le numerose occasioni avute. La Turis si difende dal velleitario e mai decisivo attacco del Foggia, ma è costretta a capitolare al 22esimo quando Curcio si inventa il gol della serata, volando in rovesciata. Nulla può il portiere Corallino. Dura solo 5 minuti però il vantaggio pugliese, al 27esimo infatti da un calcio d'angolo, Loreto riesce ad insaccare in rete e portare il risultato sull'1 a 1. Nel secondo tempo la musica cambia, i Corallini calano l'intensità e i Rossonedi prendono campo. Sale la tensione e con essa anche gli errori, come quello che porta il Corallino Lorenzini, già ammonito, a prendere il secondo giallo che lo condanna all'espulsione. Gli uomini di Caneo riescono a tenere testa agli attacchi spasmodici dei pugliesi, con il risultato che resta invariato fino all'ottantesimo minuto, quando da un cross in aria arriva l'autorete di Ferretti, che calcola mare l'intervento e spinge la palla in rete. La chiude a due minuti dalla fine nuovamente Curcio, che condanna i Corallini all'ennesima sconfitta. Ora la situazione in classifica per la squadra di Torre del Greco è pericolosa. Il vantaggio al play-out si riduce sempre di più. Ora ha 5 lunghezze dalla Turis che però non ha dalla sua il calendario che la vede protagonista di sfide ostiche, soprattutto nella fase conclusiva del campionato. Domenica prossima derby contro la Juve Stabia.